E' passato tanto tempo, vero Tuco? Ogni volta che avrei dovuto usare la destra, ho pensato a te. Ma finalmente ora ti trovo nella posizione giusta. E ho avuto tutto il tempo di imparare a sparare con la sinistra. Quando si spara, si spara, non si parla. Ogni pistola ha la sua voce. E questa la conosco. La sua voce La sua voce La sua voce La sua voce